variante del roll up srotolamento in salita che utilizza il magic circle stringiamo il cerchio tra i palmi delle mani con le dita delle mani estese le braccia inclinate all'indietro una cinquantina di centimetri dal pavimento le gambe sono tese a terra ad unite con i piedi in flessione dorsale inspirando portiamo il cerchio davanti al viso ed espirando lo abbassiamo e lo allunghiamo e stendiamo verso i piedi inspiro inizio la discesa ed espirando appoggio una vertebra dopo l'altra ruotando il bacino e mantenendo la pressione tra le gambe appoggio la testa e riparto inspiro porto il cerchio davanti al viso ed espirando srotolo vertebra dopo vertebra scorro con il cerchio sulle tibie allungo oltre le punte dei piedi che si estendono inspiro e ricomincio la discesa mantenendo le braccia tese e la pressione sul cerchio costante inspiro in questo esercizio mobilizziamo la colonna lavoriamo sull'estensione della muscolatura posteriore ed espiro contrazioni i talloni spingono lontani le ginocchia rimangono estese e ultimo inspiro porto il cerchio davanti al viso ed espiro mi estendo mantenendo gli addominali contratti l'ombelico spinto verso la colonna inspiro ed espiro ritorno ad appoggiare una vertebra dopo l'altra partendo dal tratto lombare via via fino alla zona cervicale e riposo